Oh, sei già sveglio? Sono passata perché devo fare colazione Lo so, ma se vuoi mangiare un pece devi prima riempire il mio pancino Ma io voglio qualcosa di dolce, orso! Perché si arrabbia? Non è colpa mia se voglio qualcosa di dolce Non è colpa mia Bene, ho voglia di qualcosa di dolce, nessuno mi fermerà! Mmm, sì! Adesso è il momento di raccogliere un po' di frutta! Ora, assaggiamo com'è, è buonissima! Ah, perfetto! Mangiamo! Orso, guarda quanti legali che ho fatto! Così la vita sarà più dolce! Oh, ho paura che mi stia cadendo un dentino! Quando penso il dolce l'occolino in bocca, sogno spesso caramelle lecca lecca! Creme, biscotti o torte di cioccolata! Quando penso il carretino del gelato, io li corro a Gesù se non si è fermato! Dammelo, dammelo un colo, tutto per me! Mi fanno male, i ganchi che sarà! Non ho paura, io sono forte, ma... Che cosa farò? E io, non lo sa! E io, non lo sa! Amico, faccio i patitini da panna, le bibite al budino e lo zucchero di canna, sono golosa, cosa posso fare? Se mi vengono le galle e i denti, le dentista mi chiede se sei pronta, non sorriderò mai, dottore! Non ho speranze, non ce la farò! La mia bocca per sempre chiuderò, è la mia fine ormai! Aiuto, sono nei guai! Ora, c'è un'unica salvezza, uno solo è rimedio, è davvero importante, lo spazzolino da denti! Ora, c'è un'unica salvezza, uno solo è rimedio, è davvero importante, lo spazzolino da denti! Ciao, stanno qui per la colazione! I dolci richiedono qualche sacrificio! Dunque, dunque, non vedo i cartoni! Dove si saranno nascosti? Diamo inizio alla nostra indagine! Un, due, tre, io già lo so, che i cartoni troverò, sul microfono clicchiamo, e Mascia e Orso noi diciamo! Visto com'è semplice, e adesso provateci voi!